Quando ti fischia un orecchio, pensa alla ghianda. Come out, come out! Come out! Come out! Come out! Ok, ok. Ok, what you got? In! Aaaaaah! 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 Mi piso addosso, eh! Cosa faccio qui? Escolatemi via! Ce la faremo uscire di qui. Pensa che la pistola è stata. Aaaaaah! È la pistola col tamburo vuoto. Aaaaaah! Sto pensando, Cristo! Aaaaaah! Non mi picchiare sulla testa! Picchi sulle spalle, picchi dove vuoi, ma non picchiare... Aaaaaah! Per piacere! Aaaaaah! È vero non ci sto, va bene? Aaaaaah! Aaaaaah! Mi scappa la cacca! Aaaaaah! Ehi, forse è solo una scoreggia! Sparala! Andava tutto bene! Sparala! Aaaaaah! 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 Poi anche la scoreggia! Facendo! Cianziosa! Cianziosa! Sono ambigliosa! Sì, sì Ma che hai mai dato, Nick? Oio, oio, salto! Mi sento qua? Salto, non ci vedo qui! Bob, andrà tutto bene, Bob, andrà tutto bene Pensa che nell'aria c'è il profumo della primavera Avanti, avanti, c'è il profumo Bob, Bob, Bob Bob, è proprio vero, è proprio vero Sarò chi lo fa, la regge, sarà chi lo fa, la regge Bob Quando ti fischi a un orecchio, pensa alla gamba